Grazie Riccardo, venga a tua regno, sia fatta dalla tua volontà, come in cielo, così in te. La benedetta tra le donne, benedetta il frutto che consegna di te. La benedetta tra le donne, benedetta tra le donne, benedetta tra le donne. Abbiamo l'immo, si prendono la lotta. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.